Vito, vito! Vieni a tuo Ale! Ti metto! Vieni a tuo Ale! Oh, dai! Gira la santo! Dai! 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 Ti ha detto! Stai, lo cambiamo con Michele! Come! Michele è stato... Michele, lato davanti. Posto signore! Faci la punta, Michele! Vedi adesso! Mi raccogliate! Vieni, vieni, vieni! Guarda! Dai, dai! Forza! Ok, Michele dobbiamo i punta, punta. Tira! Nooo! Non vada da niente! Qua! Qua! Guardalo! Basta! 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 Posizione! Prendiamo la posizione! Tu? Tu? Fermalo! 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 Facci di sopra! Fermalo! Fermalo! I'm out!